e avete cambiata opinione? Sicuro. Volete voi che io contrasti alla verità scoperte dal secolo XIX? E credete voi tutto quello che crede il secolo? Certamente. Oh, che meraviglia! Credete dunque alla perfettibilità indefinita dell'uomo? Senza dubbio. Credete che infatti la specie umana vada ogni giorno migliorando? Che vuoi tu inferire? Voglio inferire che gli uomini sono tutti morti e la razza è perduta. Oh, cotesto è caso da gazzette, ma pure fin qui non si è veduto che ne ragionino. Sciocco, non pensi che morti gli uomini non si stampano più gazzette? Tu dici il vero, o come faremo a sapere le nuove del mondo? Che nuove? Che il sole si è levato, coricato, che fa caldo, freddo, che qua o là è piovuto o nevicato o ha tirato vento? Perché, mancati gli uomini, la fortuna si è cavato via la benda e, messosi gli occhiali e appiccato la ruota a un arpione, se ne sta con le braccia in croce a sedere, guardando le cose del mondo senza più mettervi le mani. Non si trova più regni né imperi che vadano gonfiando e scoppiando come le bolle, perché sono tutti sfumati, non si fanno guerre e tutti gli anni si assomigliano l'uno all'altro come uovo a uovo. Farfarello, infine che mi comandi, Malambruno, fammi felice per un momento di tempo, Farfarello. Non posso. Malambruno, come non puoi? Farfarello, ti giuro in coscienza che non posso. Io non so che voglia dire armi, ambizione, arti politiche, insomma niente di quel che tu dici. Ma certo, se tu non conosci le armi, conosci pure la guerra, perché poco di anzi un fisico di quaggiù con certi cannocchiali, che sono strumenti fatti per vedere molto lontano, ha scoperto costì una bella fortezza, coi suoi bastioni diritti, che è segno che le tue genti usano, se non altro, gli assedi e le battaglie murali. Perdona, monna terra, se io ti rispondo un poco più liberamente che forse non converrebbe a una tua suddita o fantesca come io sono. Ma è vero che tu mi riesci peggio che Vanerella a pensare che tutte le cose di qualunque parte del mondo siano conforme alle tue, come se la natura non avesse avuto altra intenzione che di copiarti puntualmente dappertutto. Io dico di essere abitata e tu da questo conchiudi che gli abitatori miei debbono essere uomini. Non mi conosci? Dovresti sapere che ho mala vista e che non posso usare occhiali perché gli inglesi non ne fanno che mi valgano. Io sono la moda, tua sorella, mia sorella. Sì, non ti ricordi che tutte e due siamo nati dalla caducità? Che mo a ricordare io che sono nemica capitale della memoria? Ma io me ne ricordo bene. E so che l'una e l'altra tiriamo parimenti a disfare e rimutare di continuo le cose di quaggiù, benché tu vadi a questo effetto per una strada e io per un'altra. Per ogni diletto e ogni contentezza che hanno, cantano. E quanto è maggiore il diletto o la contentezza, tanto più lena e più studio pongono nel cantare. Va, figliuola mia prediletta, che tale sarai tenuta e chiamata per lungo ordine di secoli, vivi e sii grande e infelice. Che male ho io commesso prima di vivere che tu mi condanni a cotesta pena? Che pena, figliuola mia? Non mi prescrivi tu di essere infelice? Ma in quanto che io voglio che tu sii grande e non si può questo senza quello. Oltre che tu sei destinata a vivificare un corpo umano e tutti gli uomini, per necessità, nascono e vivono infelici.